I PROVERBI Capitolo I Proverbi di Salomone figliuolo di Davide, re d'Israele Perché l'uomo conosca la sapienza e l'istruzione, e intenda i detti sensati, perché riceva istruzione circa la sennatezza, la giustizia, l'equità e la dirittura, per dare accorgimento ai semplici, e conoscenza e riflessione al giovane. Il Savio ascolterà e accrescerà il suo sapere. L'uomo intelligente ne ritrarrà buone direzioni per capire i proverbi, le allegorie, e le parole dei Savi, e i loro enigmi. ELOGIO DELLA SAPIENZA Il timore dell'Eterno è il principio della scienza. Gli stolti disprezzano la sapienza e l'istruzione. Ascolta, figliuol mio, l'istruzione di tuo padre, e non ricusar l'insegnamento di tua madre, poiché saranno una corona di grazia sul tuo capo, e monili al tuo collo. Figliuol mio, se i peccatori ti vogliono sedurre, non dar loro retta. Se dicono, vieni con noi, mettiamoci in agguato per uccidere, tendiamo insidie senza motivo all'innocente. inghiottiamoli vivi come il soggiorno dei morti, e tutti interi come quelli che scendono nella fossa. Non troveremo ogni sorta di bene preziosi, ed empiremo le nostre case di bottino. Tu trarrai a sorte la tua parte con noi. Non ci sarà fra noi tutti che una borsa sola. Figliuol mio, non ti incamminare con essi, trattieni il tuo pie lungi dal loro sentiero, poiché i loro piedi corrono al male, ed essi s'affrettano a spargere il sangue. Si tende in vano la rete dinnanzi a ogni sorta di uccelli, ma costoro pongono agguati al loro proprio sangue, e tendono insidie alla loro stessa vita. Tale è la sorte di chiunque è avido di guadagno. Esso toglie la vita a chi lo possiede. ESORTAZIONI ALLA SAPIENZA La sapienza grida per le vie, fa udire la sua voce per le piazze, necrocicchi affollati, e la chiama all'ingresso delle porte, e in città pronunzia i suoi discorsi. Fino a quando, o scempi, amerete la scempiaggine? Fino a quando gli schernitori prenderanno gusto a schernire, e gli stolti avranno in odio la scienza? Volgetevi a udire la mia riprensione. Ecco, io farò sgorgare su voi lo spirito mio, vi farò conoscere le mie parole, ma poiché, quando ho chiamato, avete rifiutato da ascoltare, quando ho steso la mano nessun vi ha badato, anzi avete respinto ogni mio consiglio, e della mia correzione non ne avete voluto sapere. Anch'io mi riderò delle vostre sventure, mi farò beffe quando lo spavento vi piomberà addosso, quando lo spavento vi piomberà addosso come una tempesta, quando la sventura vi investirà come un uragano, e vi cadranno addosso la distretta e l'angoscia. Allora mi chiameranno, ma io non risponderò. Mi cercheranno con premura, ma non mi troveranno, perché hanno odiato la scienza, e non hanno scelto il timore dell'Eterno, e non hanno voluto sapere dei miei consigli, e hanno disdegnato ogni mia riprensione. Si pasceranno del frutto della loro condotta, e saranno saziati dei loro propri consigli, poiché il pervertimento degli scempi li uccide, e lo sviarsi degli stolti li fa perire, ma chi m'ascolta, se ne starà al sicuro, starà tranquillo, senza paura ad alcun male. Proverbi Capitolo II I frutti della sapienza Figliuol mio, se ricevi le mie parole, e servi con cura i miei comandamenti, prestando orecchio alla sapienza, e inclinando il tuo cuore all'intelligenza, sì, se chiami il discernimento, e rivolgi la tua voce all'intelligenza, se la cerchi come l'argento, e ti dai a scavarla come un tesoro, allora intenderai il timore dell'eterno, Così camminerai per la via dei buoni, E rimarrai nei sentieri dei giusti, che gli uomini reti abiteranno la terra, e quelli che son integri vi rimarranno, ma gli empi saranno sterminati di sulla terra, e gli sleali ne saranno divelti. Proverbi Scrivile sulla tavola del tuo cuore, troverai così grazie e buonsenno agli occhi di Dio e degli uomini. Confidati nell'eterno con tutto il cuore, e non t'appoggiare sul tuo discernimento. Riconoscilo in tutte le tue vie, ed egli appianerà i tuoi sentieri. Non ti stimar savio da te stesso, temi l'eterno, e ritirati dal male. Questo sarà la salute del tuo corpo e un refrigerio alle tue ossa. Onora l'eterno con i tuoi beni, e con le primizie di ogni tua rendita. I tuoi granai saranno ripieni d'abbondanza, i tuoi tini traboccheranno di mosto. Figlio al mio, non disdegnare la correzione dell'eterno, e non ti ripugni la sua riprensione, che l'eterno riprende colui che gli ama, come un padre e figliuolo che gradisce. Beato l'uomo che ha trovato la sapienza, e l'uomo che ottiene l'intelligenza, poiché il guadagno che essa procura è preferibile a quello dell'argento, e il profitto che se ne trae va al più dell'oro fino. Essa è più pregevole delle perle, quanto hai di più prezioso non l'equivale. Lunghezza di vita è nella tua destra, ricchezza e gloria nella sua sinistra. Le sue vie sono vie dilettevoli, e tutti i suoi sentieri sono pace. Essa è un albero di vita per quei che l'afferrano, e quei che la ritengono fermamente sono beati. Con la sapienza l'eterno fondò la terra, e con l'intelligenza rese stabili i cieli. Per la sua scienza gli abissi furono aperti, e le nubi distillarono la rugiada. Figliuolo mio, queste cose non si dipartano mai dagli occhi tuoi. Ritieni la saviezza e la riflessione. Esse saranno la via dell'anima tua, e un ornamento al tuo collo. Allora camminerai sicuro per la tua via, e il tuo piede non inciamperà. Quando ti metterai a giacere, non avrai paura, giacché, e il sonno tuo sarà dolce. Non avrai da temere i subiti spaventi nella ruina degli empi, quando avverrà, perché l'eterno sarà la tua sicurezza, e preserverà il tuo piede da ogni insidia. Non rifiutare un beneficio a chi vi ha diritto, quando è in tuo potere di farlo. Non dire al tuo prossimo, va e torna, e te lo darò domani, quando hai di che dare. Non macchinare il male contro il tuo prossimo, mentre egli abita fiducioso con te. Non intentar causa da alcuno senza motivo, allorché non t'ha fatto alcun torto. Non portare invidia all'uomo violento, e non scegliere alcuna delle sue vie, poiché l'eterno ha in abominio l'uomo perverso, ma l'amicizia sua è per gli uomini retti. La maledizione dell'eterno è nella casa dell'Empio, ma egli benedisce la dimora dei giusti. Se scarnisce gli scarnitori, fa grazia agli umili. I savi erederanno la gloria, ma l'ignominia è la parte degli stolti. Proverbi, capitolo quarto Le benedizioni che accompagnano la sapienza Figliuoli, ascoltate l'istruzione di un padre, e state attenti ad imparare il discernimento, perché io vi do una buona dottrina. Non abbandonate il mio insegnamento? Quando ero ancora fanciullo presso mio padre, tenero ed unico presso mia madre, egli mi ammaestrava e mi diceva, Il tuo cuore ritenga le mie parole, Osserva i miei comandamenti e vivrai, Acquista sapienza, Acquista intelligenza, Non dimenticare le parole della mia bocca, E non te ne sviare, Non abbandonare la sapienza, Ed essa ti costudirà, Amala, ed essa ti proteggerà, Il principio della sapienza è, Acquista la sapienza, Sì, A costo di quanto possiedi, Acquista l'intelligenza, Esaltala, Ed essa ti innalzerà, Essa ti coprirà di gloria, Quando l'avrai abbracciata, Essa ti metterà sul capo una corona di grazia, Ti farà un dono d'un magnifico diadema. Ascolta, figliuol mio, Ricevi le mie parole, E anni di vita ti saranno moltiplicati, Io ti mostro la via della sapienza, T'avvio per i sentieri della rettitudine, Se cammini, I tuoi passi non saranno raccorciati, E se corri non inciamperai, Afferra saldamente l'istruzione, Non la lasciare andare, Serbala perché essa è la tua vita, Non entrare nel sentiero degli empi, E non ti inoltrare per la via dei malvagi, Schivala, Non passare per essa, Allontanatene, E va oltre, Poiché essi non possono dormire, Se non han fatto del male, E il sonno è loro tolto, Se non han fatto cadere qualcuno, Essi mangiano il pane dell'impietà, E bevano il vino della violenza, Ma il sentiero dei giusti È come la luce che spunta, E va via più risplendendo, Finché sia giorno perfetto, La via degli empi è come il buio, Essi non scorgano ciò, Che li farà cadere, Figliuolo mio, Sta' attento alle mie parole, E inclina l'orecchio ai miei detti, Non si dipartano mai dai tuoi orecchi, Serbali nel fondo del tuo cuore, Poiché sono vita per quelli che li trovano, E salute per tutto il loro corpo, Custudisci il tuo cuore più di ogni altra cosa, Poiché da esso procedano le sorgenti della vita, Rimuovi da te la perversità della bocca, E allontana da te la falsità delle labbra, Gli occhi tuoi guardino bene in faccia, E le tue palpebre si dirigano dritto davanti a te, Appiana il sentiero dei tuoi piedi, E tutte le tue vie siano ben preparate, Non piegare, né a destra, né a sinistra, Ritira il tuo piede dal male. Proverbi, capitolo quinto, Esortazione a fuggire la donna corrotta Figliuolo mio, sta' attento alla mia sapienza, Inclina l'orecchio alla mia intelligenza, Affinché tu conservi l'accorgimento, E le tue labbra ritengano la scienza, Poiché le labbra dell'adultera stillano miele, E la sua bocca è più morbida dell'olio, Ma la fine e cui mena è amara come l'assenzio, E acuta come una spada a due tagli. I suoi piedi scendono alla morte, E i suoi passi fan capo al soggiorno dei defunti. Lungi dal prendere il sentiero della vita, Le sue vie sono erranti, E non sa dove va. Ordunque, figliuoli, ascoltatemi, E non vi dipartite dalle parole della mia bocca? Tieni lontana da lei la tua via, E non t'accostare alla porta della sua casa, Per non dare ad altri il fiore della tua gioventù, E i tuoi anni al tiranno crudele. Perché degli stranieri non si sazino dei tuoi beni, E le tue fatiche non vadano in casa d'altri. Perché tu non abbia gemere quando verrà la fine, Quando la tua carne e il tuo corpo saranno consumati, E tu non dica, Come ho fatto a odiare la correzione, E come ho potuto il cuor mio sprezzare la ripressione? Come ho fatto a non ascoltare la voce di chi mi ammaestrava, E a non porgere l'orecchio a chi mi insegnava? Poco mancò che non mi trovassi immerso in ogni male, In mezzo al popolo e all'assemblea. Bevi l'acqua della tua cisterna, L'acqua viva del tuo pozzo, Le tue fonti debbon esse spargersi al di fuori, E i tuoi rivi debbon essi scorrere per le strade, Siano per te solo, E non per degli stranieri con te. Sia benedetta la tua fonte, E vivi lieto con la sposa della tua gioventù, Cerva d'amore, Cavriola di grazia, Le sue carezze tinebrino in ogni tempo, E side il continuo rapito nell'affetto suo. E perché, figlio mio, Ti invagheresti d'un'estranea, E abbracceresti il seno della donna altrui, Che le vie dell'uomo stanno davanti agli occhi dell'Eterno, Il quale osserva tutti i sentieri di lui? L'empio sarà preso nelle proprie iniquità, E tenuto stretto dalle funi del suo peccato, Egli morrà per mancanza di correzione, Andrà vacillando per la grandezza della sua follia. Proverbi Capitolo Sesto Figliuolo mio, Se ti sei reso garante per il tuo prossimo, Se ti sei impegnato per un estraneo, Sei colto nel laccio delle parole della tua bocca, Sei preso dalle parole della tua bocca. Fa questo, figlio mio, Disimpegnati, Poiché sei caduto in mano del tuo prossimo. Va, Gettati ai suoi piedi, Insisti, Non dar sonno ai tuoi occhi, Né soppore alle tue palpebre, Disimpegnati come il cavriolo di man dell'ucacciatore, Come l'uccello di mano dell'uccellatore. Va, pigro, Dalla formica, Considera il suo fare, E diventa savio. Essa non ha né capo, Né sorvegliante, Né padrone, E prepara il suo cibo nell'estate, E raduna il suo mangiare durante la raccolta. Fino a quando, O pigro, Giacerai, Quando ti desterai dal tuo sonno, Dormire un po', Sonnecchiare un po', Incrociare un po' le mani, Per riposare, E la tua povertà verrà come un ladro, E la tua indigenza come un uomo armato. L'uomo da nulla, L'uomo iniquio, Cammina con la falsità sulle labbra, Ammicca con gli occhi, Parla coi piedi, Fa segni con le dita, Ha la perversità nel cuore, Macchina del male in ogni tempo, Semina discordie, Perciò la sua rovina verrà in un tratto, E in un attimo sarà distrutto senza rimedio. Sei cose odia l'Eterno, Anzi, sette gli sono in abominio, Gli occhi alteri, La lingua bugiarda, Le mani che spandono sangue innocente, Il cuore che medita di segni iniqui, I piedi che corron frettolosi al male, Il falso testimonio, Che proferisce menzogne, E che semina discordie, Tra i fratelli. Figliolo mio, Osserve i precetti di tuo padre, E non trascurare gli insegnamenti di tua madre, Tientili del continuo legati sul cuore, E attaccati al collo. Quando camminerai, Ti guideranno, Quando giacerai, Veglieranno su te, Quando ti sveglierai, Ragioneranno teco. Poiché il precetto è una lampada, E l'insegnamento una luce, E le correzioni della disciplina, Sono la via della vita, Per guardarti dalla donna malvagia, Dalle parole lusinghevoli della straniera. Non bramare in cuor tuo la sua bellezza, E non ti lasciare prendere dalle sue palpebre, Che per una donna corrotta, Uno si riduce a un pezzo di pane, E la donna adultera sta in agguato Contro un'anima preziosa. Uno si metterà forse del fuoco in seno, Senza che i suoi abiti si bruscino? Camminerà forse sui carboni accesi, Senza scottarsi i piedi? Così è di chi va dalla moglie del prossimo, Chi la tocca non rimarrà impunito. Non si disprezza il ladro Che ruba per saziarsi quando ha fame, Se è colto, Restituirà anche il settuplo, Darà tutti i beni della sua casa. Ma chi commette un adulterio È privo di senno, Chi fa questo vuol rovinare se stesso, Troverà ferite ed ignominia, E opproprio suo non sarà mai cancellato, Che la gelosia rende furioso il marito, Il quale sarà senza pietà nel dì della vendetta, Non avrà riguardo a riscatto di sorta, E anche se tu moltiplichi i regali, Non sarà soddisfatto. Proverbi Capitolo Settimo Le seduzioni della donna corrotta Menano alla morte Figliolo mio, Ritieni le mie parole, E fa tesoro dei miei comandamenti, Osserva i miei comandamenti, E vivrai, Costudisci il mio insegnamento Come la pupilla degli occhi, Legateli alle dita, Scrivili sulla tavola del tuo cuore, Di alla sapienza, Tu sei mia sorella, E chiama l'intelligenza, Amica tua, Affinché ti preservino dalla donna altrui, E dall'estranea che usa parole melate. Ero alla finestra della mia casa, E dietro alla mia persiana Stavo guardando, Quando vidi, Tra gli sciocchi, Scorsi tra i giovani, Un ragazzo privo di senno, Che passava per la via Presso all'angolo dove essa abitava, E si dirigeva verso la casa di lei, Al crepuscolo, Sul declinare del giorno, Allorché la notte si faceva nera e oscura. Ed ecco fargli si incontro una donna, In abito da meretrice e astuta di cuore, E turbolenta e proterva, Che non temeva a piede in casa. Era in strada, Ora per le piazze, E in agguato presso ogni canto. Essa lo prese, E lo baciò sfacciatamente, E gli disse, Devo fare un sacrificio di azioni di grazie, Oggi ho sciolto i miei voti, Perciò ti son venuta incontro, Per cercarti, E t'ho trovato. Ho guarnito il mio letto di morbidi tappeti, Di coperte ricamate con filo d'egitto, L'ho profumato di mirra, D'aloe, E di cimamomò, Vieni, Inebriamoci d'amore fino al mattino, Sollazziamoci, In amorosi piaceri, Già che il mio marito non è a casa, E' andato in viaggio lontano, Ha preso seco un sacchetto di denaro, E non tornerà a casa, Che al plenilugno. Ella lo sedusse con le sue molte lusinghe, Lo trascinò con la dolcezza delle sue labbra, Egli le andò dietro subito, Come un bove va al macello, Come uno stolto e menato ai ceppi, Che lo castigheranno, Come un uccello s'affretta al laccio, Senza sapere che è teso contro la sua vita, Finché una freccia gli trapassi il fegato. Or dunque, figliuoli, ascoltatemi, E state attenti alle parole della mia bocca, Il tuo cuore non ti lasci trascinare Nelle vie d'una tal donna, Non ti sviare per i suoi sentieri, Che molti ne ha fatto cadere feriti a morte, E grande è la moltitudine di quelli che ha uccisi, La sua casa è la via del soggiorno dei defunti, La strada che scende ai penetrali della morte. Proverbi Capitolo 8 I mirabili precetti Della sapienza La sapienza non grida a ella, E l'intelligenza non fa ella udire la sua voce? Ella sta in piede al sommo dei luoghi elevati, Sulla strada ai crocicchi, E grida presso le porte all'ingresso della città, Nevi ali che menano alle porte, Chiamo voi, O uomini principali, E la mia voce si rivolge ai figli del popolo. Imparate, o semplici, l'accorgimento, E voi, stolti, diventate intelligenti di cuore. Ascoltate, perché dirò cose eccellenti, E le mie labbra sapreranno A insegnare cose rette, Poiché la mia bocca esprime il vero, E le mie labbra abominano l'impietà. Tutte le parole della mia bocca Sono conformi a giustizia, Non ve nulla di torto o di perverso in esse, Sono tutte piane per l'uomo intelligente, E rette per quelli che han trovato la scienza. Ricevete la mia istruzione, Anziché l'argento, E la scienza anziché l'oro scelto? Poiché la sapienza va al più delle perle, E tutti gli oggetti preziosi Non la equivalgono. Io, la sapienza, Stoco l'accorgimento, E trovo la scienza nella riflessione. Il timore dell'Eterno È odiare il male. Io odio la superbia, L'arroganza, La via del male, E la bocca perversa. A me appartiene il consiglio E il buon successo. Io sono l'intelligenza, A me appartiene la forza. Per mio mezzo regnano i re, E i principi decretano ciò che è giusto. Per mio mezzo governano i capi, I nobili, Tutti i giudici della terra. Io amo quelli che mamano, E quelli che mi cercano, Mi trovano. Come me sono le ricchezze e gloria, I beni permanenti e la giustizia, Il mio frutto è migliore del loro fino, E il mio prodotto val più che l'argento eletto. Io cammino per la via della giustizia, Per i sentieri dell'equità, Per fare redi di beni reali, Quelli che mamano, E per riempire i loro tesori. L'Eterno mi formò al principio dei Suoi atti. Prima di fare alcuna delle opere Sue ad antico, Fui stabilita in Eterno, Dal principio, Prima che la terra fosse. Fui generata, Quando non c'erano ancora abissi, Quando ancora non c'erano sorgenti ricurgitanti d'acqua. Fui generata, Prima che i monti fossero fondati, Prima che esistessero le colline, Quando egli ancora non aveva fatto la terra nei campi, Nelle prime zolle della terra coltivabile, Quando egli disponeva i cieli, Ed io ero là. Quando tracciava un circolo sulla superficie dell'abisso, Quando condensava le nuvole in alto, Quando rafforzava le fonti dell'abisso, Quando assegnava al mare il suo limite, Perché le acque non oltrepassassero il suo cenno, Quando poneva i fondamenti della terra, Io ero presso di lui come un artefice, Ero del continuo esuberante di gioia, Mi rallegravo in ogni tempo nel suo cospetto, Mi rallegravo nella parte abitabile della sua terra, E trovavo la mia gioia tra i figlioli degli uomini. Ed ora, figlioli, ascoltatemi, Beati quelli che osservano le mie vie, Ascoltate l'istruzione, e siate savi, E non la rigettate. Beato l'uomo che m'ascolta, Che veglia ogni giorno le mie porte, Che vigila alla soglia della mia casa, Poiché chi mi trova, trova la vita, E ottiene favore dall'Eterno. Ma chi pecca contro di me, Fa torto all'anima sua, Tutti quelli che modiano, Amano la morte. Proverbi, capitolo nove L'invito della sapienza, E l'invito della follia La sapienza ha fabbricato la sua casa, Ha lavorato le sue colonne in numero di sette, Ha ammazzato i suoi animali, Ha drogato il suo vino, Ed ha apparecchiato la sua mensa, Ha mandato fuori le sue ancelle, Dall'alto dei luoghi elevati, Della città, e la grida, Chi è sciocco, venga qua, E quelli che sono privi di senno, dice, Venite, mangiate del mio pane, E bevete del vino che ho drogato, Lasciate o sciocchi la stoltezza, E vivrete. E camminate per la via dell'intelligenza, Chi corregge il beffardo, S'attira vituperio, E chi riprende l'empio, Riceva affronto. Non riprendere il beffardo per tema che todi, Riprendi il savio e t'amerà, Istruisci il savio e diventerai più savio che mai, Ammaestra il giusto e accrescerà il suo sapere. Il principio della sapienza è il timore dell'eterno, E conoscere il santo è l'intelligenza, Poiché per mio mezzo ti saranno moltiplicati i giorni, E ti saranno aumentati anni di vita. Se sei savio, Sei savio per te stesso, Se sei beffardo, Tu solo ne porterai la pena. La follia è una donna turbolenta, Sciocca, che non sa nulla, nulla. Siede alla porta di casa, Sopra una sedia, Nei luoghi elevati della città, Per gridare a quelli che passan per la via, Che van dritti per la loro strada. Chi è sciocco, venga qua, Chi è privo di senno, dice, Le acque rubate e son dolci, E il pane mangiato di nascosto, E soave. Ma egli non sa, Che qui vi sono i defunti, Che i suoi convitati sono nel fondo Del soggiorno dei morti. Proverbi Capitolo Decimo Un figliolo savio Rallegra suo padre, Ma un figliolo stolto È il cordoglio di sua madre. I tesori d'impietà non giovano, Ma la giustizia libera dalla morte. L'Eterno non permette Che il giusto soffra la fame, Ma respinge insoddisfatta L'avidità degli empi. Chi lavora con la mano pigra Impoverisce, Ma la mano dei diligenti Fa arricchire. Chi raccoglie nell'estate È un figliolo prudente, Ma chi dorme durante la raccolta È un figliolo che fa vergogna. Benedizioni vengano sul capo dei giusti, Ma la violenza copre la bocca degli empi. La memoria del giusto È in benedizione, Ma il nome degli empi marcisce. Il savio di cuore accetta i precetti, Ma lo stolto di labbra va in precipizio. Chi cammina nell'integrità cammina sicuro, Ma chi va per vie tortuose sarà scoperto. Chi ammicca con l'occhio cagiona dolore, E lo stolto di labbra va in precipizio. La bocca del giusto è una fonte di vita, Ma la bocca degli empi nasconde violenza. L'odio provoca liti, Ma l'amore copre ogni fallo. Sulle labbra dell'uomo intelligente Si trova la sapienza, Ma il bastone è per il dosso Di chi è privo di senno. I savi Tengono in serbo la scienza, Ma la bocca dello stolto È una rovina imminente. I beni del ricco Sono la sua città forte, La rovina dei poveri È la loro povertà. Il lavoro del giusto serve alla vita, Le entrate dell'empio Servono al peccato. Chi tiene conto della correzione, Segue il cammino della vita, Ma chi non fa caso Della riprensione, Si smarrisce. Chi dissimula l'odio Ha labbra bugiarde, E chi spande la calunnia È uno stolto. Nella moltitudine delle parole Non manca la colpa, Ma chi frena le sue labbra È prudente. La lingua del giusto È argento eletto, Il cuore degli empi Val poco. Le labbra del giusto Pascono molti, Ma gli stolti muoiono Per mancanza di senno. Quel che fa ricchi È la benedizione dell'Eterno, E il tormento che uno si dà Non le aggiunge nulla. Commettere un delitto Per lo stolto È come uno spasso, Tale è la sapienza Per l'uomo accorto. All'empio Succede quello che teme, Ma ai giusti È concesso Quel che desiderano. Come proscella che passa, L'empio non è più, Ma il giusto Ha un fondamento eterno. Come l'aceto ai denti E il fumo agli occhi, Così è il pigro Per chi lo manda. Il timore dell'Eterno Accresce i giorni, Ma gli anni degli empi Saranno accorciati. L'aspettazione dei giusti È letizia, Ma la speranza degli empi Perirà. La via dell'Eterno È una fortezza Per l'uomo integro, Ma una rovina Per gli operatori Di iniquità. Il giusto Non sarà mai smosso, Ma gli empi Non abiteranno la terra. La bocca del giusto Sgorga sapienza, Ma la lingua perversa Sarà soppressa. Le labbra del giusto Conoscono ciò Che è grato, Ma la bocca Degli empi È piena di Perversità. Proverbi Capitolo Undicesimo La bilancia falsa È un abominio Per l'Eterno, Ma il peso giusto Gli è grato. Venuta la superbia Viene anche l'ignominia, Ma la sapienza È con gli umili. L'integrità Degli uomini retti Li guida, Ma la perversità Dei perfidi È la loro rovina. Le ricchezze Non servono a nulla Nel giorno dell'ira, Ma la giustizia Salva da morte. La giustizia Dell'uomo integro Gli appiana la via, Ma l'empio cade Per la sua Impietà. La giustizia Degli uomini retti Li libera, Ma i perfidi Restano presi Nella loro propria Malizia. Quando un empio Muore, La sua speranza Perisce, E l'aspettazione Degli iniqui È annientata. Il giusto È tratto fuori Dalla distretta, E l'empio Ne prende il posto. Con la sua bocca L'ipocrita Rovina il suo prossimo, Ma i giusti Sono liberati Dalla loro Per spicacia. Quando i giusti Prosperano, La città Gioisce, Ma quando periscono, Gli empi Sono gridi Di giubilo. Per la benedizione Degli uomini retti, La città È esaltata, Ma è sovvertita Dalla bocca Degli empi. Chi sprezza Il prossimo È privo Di senno, Ma l'uomo Accorto Tace. Chi va Sparlando Svela I segreti, Ma chi ha Lo spirito leale Ti è incelata La cosa. Quando manca Una savia direzione, Il popolo Cade. Nel gran numero Dei consiglieri Sta la salvezza. Chi si fa Malevadore D'un altro Ne soffre Danno, Ma chi odia La malevadoria È sicuro. La donna Graziosa Ottiene La gloria, E gli uomini Forti Ottengono La ricchezza. L'uomo Benigno Fa del bene A se stesso, Ma il crudele Tortura la sua Propria carne. L'empio Fa un'opera Fallace, Ma chi semina Giustizia Ha ricompensa Assicura. Così la giustizia Mena la vita, Ma chi va Dietro al male S'incammina Nella morte. I perversi Di cuore Sono un Abominio Per l'Eterno, Ma gli integri Nella loro condotta Gli sono Graditi. No, certo, Il malvagio Non rimarrà Impunito, Ma la progenie Dei giusti Scamperà. Una donna Bella, Ma senza Giudizio, E un anello D'oro Nel grifo D'un porco. Il desiderio Dei giusti È il bene Soltanto, Ma la prospettiva Degli empi È l'ira. C'è Chi spande Liberamente E diventa Più ricco, E c'è Chi risparmia Più del dovere, E non fa Che impoverire. L'anima Benefica Sarà Nell'abbondanza, E chi Annaffia Sarà egli pure Annaffiato. Chi detiene Il grano È maledetto Dal popolo, Ma la benedizione È sul capo Di chi lo vende. Chi procaccia Il bene S'attira Benevolenza, Ma chi cerca Il male Male L'incoglierà. Chi confida Nelle sue ricchezze Cadrà, Ma i giusti Rinverdiranno A guisa Di fronde. Chi getta Lo scompiglio In cassa sua Erediterà Vento, E lo stolto Sarà lo schiavo Di chi Ha il cuore Savio. Il frutto Del giusto È un albero Di vita, E il savio Fa conquista D'anime. Ecco, Il giusto Riceve La sua retribuzione Sulla terra, Quanto più Lempio È il peccatore. Proverbi Capitolo Dodicesimo Chi ama la correzione Ama la scienza, Ma chi odia la riprensione È uno stupido. L'uomo buono Ottiene il favore Dell'Eterno, Ma l'Eterno Condanna l'uomo Pieno di malizia. L'uomo Non diventa Stabile Con l'impietà, Ma la radice Dei giusti Non sarà mai smossa. La donna virtuosa È la corona Del marito, Ma quella Che fa vergogna Gli è un toarlo Nell'ossa. I pensieri Dei giusti Sono equità, Ma i disegni Degli empi Sono frode. Le parole Degli empi Insidiano La vita, Ma la bocca Degli uomini retti Procura Liberazione. Gli empi Una volta Rovesciati Non sono più, Ma la casa Dei giusti Rimane in piedi. L'uomo È lodato In proporzione Del suo senno, Ma chi Ha il cuore Pervertito Sarà Sprezzato. È meglio Essere In umile Stato Ed avere Un servo Che fare Il borioso E mancare Di pane. Il giusto Ha cura Della vita Del suo bestiame, Ma le viscere Degli empi Sono crudeli. Chi coltiva La sua terra Avrà pane Da saziarsi, Ma chi va Dietro Ai fanulloni È privo Di senno. L'empio Agogna La preda Dei malvagi, Ma la radice Dei giusti Porta Il suo frutto. Nel peccato Delle labbra Sta Un'insidia Funesta, Ma il giusto Uscirà Dalla distretta. Per il frutto Della sua bocca L'uomo È saziato Di beni, Ed a ognuno È reso Secondo L'opera Delle sue mani. La via Dello stolto È diritta Agli occhi Suoi, Ma chi ascolta I consigli È savio. Lo stolto Lascia scorgere Subito Il suo cruccio, Ma chi Dissimula Un affronto È un uomo Accorto. Chi dice La verità Proclama Ciò Che è giusto, Ma il falso Testimonio Parla con inganno. C'è chi Parlando Inconsultamente Trafigge Come una spada, Ma la lingua Dei savi Reca guarigione. Il labbro Veridico È stabile In perpetuo, Ma la lingua Bugiarda Non dura Che un istante. L'inganno È nel cuore Di chi Macchina il male, Ma per chi Nutre propositi Di pace V'è gioia. Nessun male Accoglie Il giusto, Ma gli empi Son pieni Di guai. Le labbra Bugiarde Sono un abominio Per l'eterno, Ma quelli Che agiscono Con sincerità, Gli sono Graditi. L'uomo Accorto Nasconde Quello Che sa, Ma il cuore Degli stolti Proclama La loro Follia. La mano Dei dirigenti Dominerà, Ma la pigra Sarà Tributaria. Il cordoglio Che è nel cuore Dell'uomo La batte, Ma la parola Buona L'orallegra. Il giusto Indica la strada Al suo compagno, Ma la via Degli empi Li fa Smarrire. Il pigro Non arrostisce La sua caccia, Ma la solersia È per l'uomo Un tesoro Prezioso. Nel sentiero Della giustizia Sta la vita, E nella via Che s'attraccia Non v'è Morte. Proverbi Capitolo Tredicesimo Il figliuolo Savio Ascolta L'istruzione Di suo padre, Ma il beffardo Non Ascolta Rimproveri. Per il frutto Delle sue labbra Uno Gode Del bene, Ma il desiderio Dei perfidi È La violenza. Chi Costudisce La sua bocca Preserva La propria Vita. Chi Apre troppo Le labbra Va incontro Alla rovina. L'anima Del pigro Desidera E non Anulla, Ma l'anima Dei diligenti Sarà soddisfatta Appieno. Il giusto Odia La menzogna, Ma l'empio Getta sugli altri Vituperio Ed onta. La giustizia Protegge L'uomo Che cammina Nella integrità, Ma l'impietà Atterra Il peccatore. C'è Chi fa il ricco E non ha nulla, C'è chi fa il povero E ha di gran beni. La ricchezza Di un uomo Serve come il riscatto Della sua vita, Ma il povero Non ode mai Minacce. La luce Dei giusti È gaia, Ma la lampada Degli empi Si spegne. Dall'orgoglio Non viene che contesa, Ma la sapienza È con chi Da retta Ai consigli. La ricchezza Male acquistata Va scemando, Ma chi accumula A poco A poco L'aumenta. La speranza Differita Fa languire Il cuore, Ma il desiderio Adempiuto È un albero Di vita. Chi sprezza La parola Si costituisce Di fronte Ad essa Debitore, Ma chi rispetta Il comandamento Sarà Ricompensato. L'insegnamento Del savio È una fonte Di vita Per schivare Le insidie Della morte. Buon senno Procura favore, Ma Il procedere Dei perfidi È duro. Ogni uomo Accorto Agisce Con conoscenza, Ma l'insensato Fa sfoggio Di follia. Il messo Malvagio Cade In sciagure, Ma l'ambasciatore Fedele Reca Guarigione. Miseria E vergogna A chi Rigetta La correzione, Ma a chi D'arretta La riprensione È onorato. Il desiderio Edempiuto È dolce All'anima, Ma gli insensati Fa orrore Levitare Il male. Chi va Coi savi Diventa Savio, Ma il compagno Degli insensati Diventa Cattivo. Il male Perseguita I peccatori, Ma il giusto È ricompensato Col bene. L'uomo buono Lascia un'eredità Ai figli Dei suoi figli, Ma la ricchezza Del peccatore È riservata Al giusto. Il campo Lavorato Dal povero Dà cibo In abbondanza, Ma vecchi Perisce Per mancanza Di equità. Chi risparmia La verga Odia Il suo figliuolo, Ma chi l'ama Lo corregge Per tempo. Il giusto Ha di che Mangiare A sazietà, Ma il ventre Degli empi Manca Di cibo. Proverbi Capitolo Quattordicesimo La donna savia Edifica la sua casa, Ma la stolta La batte Con le proprie mani. Chi cammina Nella rettitudine Teme l'eterno, Ma chi è pervertito Nelle sue vie Lo sprezza. Nella bocca Dello stolto Germoglia La superbia, Ma le labbra Dei savi Son la loro Custodia. Dove mancano I buoi È vuoto Il granaio, Ma l'abbondanza Della raccolta Sta nella forza Del bove. Il testimonio fedele Non mentisce, Ma il testimonio falso Spaccia menzogne. Il befardo Cerca la sapienza E non la trova, Ma per l'uomo Intelligente La scienza È cosa facile. Vattene lungi Dallo stolto, Sulle sue labbra Certo Non hai trovato Scienza. La sapienza Dell'uomo accorto Sta nel discernere La propria strada, Ma la follia Degli stolti Non è che inganno. Gli insensati Si burlano Delle colpe commesse, Ma il favore Dell'eterno Sta fra gli uomini Retti. Il cuore Conosce La sua propria amarezza, E alla sua Gioia Non può Prender parte Un estraneo. La casa Degli empi Sarà distrutta, Ma la tenda Degli uomini Retti Fiorirà. Vè tal via Che all'uomo Par diritta, Ma finisce Col menare Alla morte. Anche ridendo Il cuore Può essere triste, E l'allegrezza Può finire In dolore. Lo sviato Di cuore Avrà la ricompensa Del suo modo Di vivere, E l'uomo Dà bene Quella Delle opere Sue. Lo scemo Crede tutto Quel che si dice, Ma l'uomo prudente Bada Ai suoi passi. Il savio Teme Ed evita Il male, Ma lo stolto E arrogante E presuntuoso. Chi è pronto All'ira Commette Follie, E l'uomo Pien di malizia Diventa Odioso. Gli scemi Ereditano Stoltezza, Ma i prudenti S'incoronano Di scienza. I malvagi Si chinano Dinanzi Ai buoni, E gli empi Alle porte Dei giusti. Il povero È odiato Anche Dal suo compagno, Ma gli amici Del ricco Sono molti. Chi sprezza Il prossimo Pecca, Ma beato Chi è pietà Dei miseri. Quelli che Meditano il male Non sono forse Traviati, Ma quelli che Meditano il bene Trovan grazia E fedeltà. In ogni fatica V'è profitto, Ma il chiacchierare Mena All'indigenza. La corona Dei savi È la loro ricchezza, Ma la follia Degli stolti Non è che Follia. Il testimonio Verace Salva Dalla vite, Ma chi Spaccia bugie Non fa Che ingannare. V'è una gran Sicurezza Nel timore Dell'Eterno. Egli sarà Un rifugio Per i figli Di chi lo teme. Il timore Dell'Eterno È fonte Di vita E fa schivare Le insidie Della morte. La moltitudine Del popolo È la gloria Del re, Ma la scarsezza Dei sudditi È la rovina Del principe. Chi è lento All'ira Ha un gran Buonsenso, Ma chi è pronto Ad andare In collera Mostra la sua Follia. Un cuore calmo È la vita Del corpo, Ma l'invidia È la carie Dell'ossa. Chi opprime Il povero Oltraggia Colui Che l'ha fatto, Ma chi ha Pietà Del bisognoso L'onora. L'empio È travolto Dalla sua Sventura, Ma il giusto Spera Anche Nella morte. La sapienza Riposa Nel cuore Dell'uomo Intelligente, Ma in mezzo Agli stolti Si fa Tosto Conoscere. La giustizia Innalza Una nazione, Ma il peccato È la vergogna Dei popoli. Il favore Del re È per il suo Servo Prudente, Ma la sua Ira È per chi Gli fa Onta. Proverbi Capitolo Quindicesimo La risposta Dolce Calma Il furore, Ma la parola Dura Eccita L'ira. La lingua Dei savi È ricca Di scienza, Ma la bocca Degli stolti Sgorga Follia. Gli occhi Dell'Eterno Sono in ogni Luogo, Osservando I cattivi Ed i buoni. La lingua Che calma È un albero Di vita, Ma la lingua Perversa Strazia Lo spirito. L'insensato Disdegna L'istruzione Di suo padre, Ma chi Tien conto Della riprensione Diviene Accorto. Nella casa Del giusto Vè grande Abbondanza, Ma nell'entrata Dell'empio C'è Turbolenza. Le labbra Dei savi Spargono Scienza, Ma non così Il cuore Degli stolti. Il sacrificio Degli empi È in Abominio All'Eterno, Ma la preghiera Degli uomini Retti Gli è Grata. La via Dell'empio È un Abominio All'Eterno, Ma egli Ama chi Segue La giustizia, Una dura Correzione Aspetta Chi lascia La dritta via, Chi odia La riprensione Morrà. Il soggiorno Dei morti E l'abisso Stanno Dinnanzi All'Eterno, Quanto più I cuori Dei figlioli Degli uomini? Il beffardo Non ama Che altri Lo riprenda, Egli non Va dai savi, Il cuore Allegro Rende Ilare Il volto, Ma quando Il cuore È triste, Lo spirito È abbattuto. Il cuore Dell'uomo Intelligente Cerca La scienza, Ma la bocca Degli stolti Si pasce Di follia. Tutti i giorni Dell'afflitto Sono cattivi, Ma il cuore Contento È un convito Perenne. Meglio poco Col timore Dell'Eterno Che un gran Tesoro Con turbolenza. Meglio un piatto D'erbe Dove L'amore È Che un Bove Ingrassato Dove L'odio. L'uomo Il racondo Fa nascere Contese, Ma chi è Lento All'ira Acquieta Le liti. La via Del pigro È come Una siepe Di spine, Ma il sentiero Degli uomini Retti È piano. Il figliuol Savio Rallegra Il padre, Ma l'uomo Stolto Disprezza Sua madre. La follia È una gioia Per chi è Privo di senno, Ma l'uomo Prudente Cammina Retto Per la sua via. I disegni Falliscono Dove Mancano I consigli, Ma riescono Dove Sono Molti I consiglieri. Uno Prova Allegrezza Quando risponde Bene, E come Buona Una parola Detta A tempo. Per l'uomo Sagace, La via Della vita Mena in alto, Egli fa Evitare Il soggiorno Dei morti In basso. L'Eterno Spianta La casa Dei superbi, Ma rende Stabili I confini Della vedova. I pensieri Malvagi Sono in Abominio All'Eterno, Ma le parole Benevole Sono pure Agli occhi Suoi. Chi è avido Di lucro Conturba La sua casa, Ma chi odia I regali Vivrà. Il cuore Del giusto Medita La sua risposta, Ma la bocca Degli empi Sgorga Cose Malvage. L'Eterno È lungi Degli empi, Ma ascolta La preghiera Dei giusti. Uno sguardo Lucente Rallegra Il cuore, Una buona Notizia Impingua L'ossa. L'orecchio Attento Alla riprensione Che mena Vita Dimorerà Fra i savi. Chi rigetta L'istruzione Disprezza L'anima Sua, Ma chi Darretta La comprensione Acquista Senno. Il timore Dell'Eterno È scuola Di sapienza, E l'umiltà Precede La gloria. Proverbi Capitolo Sedicesimo All'uomo Inabominio All'Eterno Certo E chi Non rimarrà Impunito. Con la bontà E con la fedeltà L'iniquità Si espia E col timore Dell'Eterno Si evita Il male. Quando l'Eterno Gradisce le vie D'un uomo Riconcilia con lui Anche i nemici. Meglio Poco Con giustizia Che grandi Entrate Senza equità. Il cuore Dell'uomo Medita La sua via Ma l'Eterno Dirige I suoi passi. Sulle labbra Del re Sta una Sentenza divina Quando pronuncia Il giudizio La sua bocca Non erra. La stadera E le bilance Giuste Appartengono All'Eterno Tutti i pesi Del sacchetto Son opera Sua. I re Hanno Orrore Di fare Il male Perché Il trono È reso Stabile Con la giustizia. Le labbra Giuste Son gradite Ai re Essi Amano Chi parla Rettamente. Ira Del re Vuol dire Messaggeri Di morte Ma l'uomo Savio La placherà. La serenità Del volto Del re Dà la vita E il suo Favore È come Nubi Di pioggia Primaverile. L'acquisto Della sapienza Oh quanto È migliore Di quello Dell'oro E l'acquisto Dell'intelligenza Preferibile A quello Dell'argento? La strada Maestra Dell'uomo Retto È evitare Il male Chi bada La sua via Preserva L'anima La superbia Precede La rovina E l'alterezza Dello spirito Precede La caduta Meglio Essere Umile Di spirito Coi miseri Che spartirla Preda Coi superbi Chi presta Attenzione Alla parola Se ne Troverà Bene E beato Colui Che confida Nell'Eterno Il savio di cuore È chiamato Intelligente E la dolcezza Delle labbra Aumenta Il sapere Il senno Per chi lo possiede È fonte di vita Ma la stoltezza È il castigo Degli stolti Il cuore Del savio Gli rende Assennata La bocca E aumenta Il sapere Sulle sue labbra Le parole Soavi Sono un favo Di miele Dolcezza All'anima Salute Al corpo Vè tal via Che all'uomo Par diritta Ma finisce Col menare Alla morte La fame Del lavoratore Lavora per lui Perché la sua bocca Lo stimola L'uomo cattivo Va scavando Ad altri Del male Sulle sue labbra C'è come un fuoco Divorante L'uomo Perverso Semina Contese E il mal Discente Disunisce Gli amici Migliori L'uomo Violento Trascina Il compagno E l'omena Per una via Non buona Chi chiude Gli occhi Per macchinar Cose perverse Chi si morde Le labbra Ha già compiuto Il male I capelli Bianchi Sono una corona D'onore Là Si trova Sulla via Della giustizia Chi è lento All'ira Va al più Del prode Guerriero Chi padroneggia Se stesso Va al più Di chi Espugna Città Si gettan Le sorti Nel grembo Ma ogni decisione Viene Dall'eterno Proverbi Capitolo Dicesettesimo È meglio Un tozzo Di pansecco Con la pace Che una casa Piena di carni Con la discordia Il servo Sagace Dominerà Suo figlio Che fa onta E avrà parte All'eredità Insieme Coi fratelli La coppella È per l'argento E il fornello Per l'oro Ma chi prova I cuori È l'eterno Il malvagio Da ascolto Alle labbra Inique E il bugiardo Da retta La cattiva Lingua Chi beffa Il povero Oltraggia Colui Che l'ha fatto Chi si rallegra Dell'altrui Sventura Non rimarrà Impunito I figlioli I figlioli Dei figlioli Sono la corona Dei vecchi E i padri Sono la gloria Dei loro figlioli Un parlar solenne Non si addice All'uomo Da nulla Quanto meno Si addicono Al principe Parole Bugiarde Il regalo È una pietra Preziosa Agli occhi Di chi lo possiede Dovunque Si volge Egli riesce Chi copre I falli Si procura Amore Ma chi Sempre Vi torna su Disunisce Gli amici Migliori Un rimprovero Fa più impressione All'uomo Intelligente Che cento Percosse Allo stolto Il malvagio Non cerca Chi ribellione Ma un messaggero Crudele Gli sarà mandato Contro Meglio Imbattersi In un'orsa Derubata Dei suoi piccini Che un insensato Nella sua follia Il male Non si ripartirà Dalla casa Di chi rende Il male Per il bene Cominciare Una contesa E dar la stura All'acqua Perciò Ritirati Prima che la lite Si nasprisca Chi assolve Il reo E chi condanna Il giusto Sono ambedue Un abominio All'eterno A chi serve Il danaro In mano Allo stolto Ad acquistare Saviezza Ma se non Ha senno L'amico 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 ama In ogni tempo È nato Per essere Un fratello Nella distretta L'uomo Privo di senna Dà la mano E fa sicurtà Per gli altri Davanti al suo prossimo Chi ama Le liti Ama il peccato Chi alza Troppo la sua porta Cerca la rovina Chi ha Il cuore falso Non trova bene E chi ha La lingua Perversa Cade Nella sciagura Chi genera Uno stolto Ne avrà Cordoglio E il padre Dell'uomo Da nulla Non avrà Gioia Un cuore Allegro È un buon Rimedio Ma uno spirito Abbattuto Se calossa L'empio Accetta Regali Di sottomano Per pervertire Le vie Della giustizia La sapienza Sta dinanzi A chi ha Intelligenza Ma gli occhi Dello stolto Vagano Agli estremi Confini Della terra Il figliuolo Stolto È il cordoglio Del padre E l'amarezza Di colei Che l'ha Partorito Non è bene Condannare Il giusto Fosse anche Per un'ammenda Ne colpire I principi Per la loro Probità Chi Modera Le sue parole Possiede La scienza E chi ha Lo spirito Calmo È un uomo Prudente Anche lo stolto Quanto tace Passa per Savio Chi Tien chiuse Le labbra È uomo Intelligente Proverbi Capitolo Diciottesimo Chi si separa dagli altri cerca la propria soddisfazione e s'arrabbia contro tutto ciò che è profittevole. Lo stolto prende piacere non nella prudenza, ma soltanto nel manifestare ciò che ha nel cuore. Quando viene l'empio, viene anche lo sprezzo, e con la vergogna viene lo proprio. Le parole della bocca d'un uomo sono acque profonde, la fonte di sapienza è un rivo che scorre perenne. Non è bene avere per l'empio dei riguardi personali, per far torto al giusto nel giudizio. Le labbra dello stolto menano alle liti, e la sua bocca chiama le percosse. La bocca dello stolto è la sua rovina, e le sue labbra sono un laccio per l'anima sua. Le parole del maldicente sono come ghiottonerie, e penetrano fin nell'intimo delle viscere. Anche colui che è infingardo nel suo lavoro è fratello del dissipatore. Il nome dell'Eterno è una forte torre, il giusto vi corre, e vi trova un alto rifugio. I beni del ricco sono la sua città forte, sono come un'alta muraglia, nella sua immaginazione. Prima della rovina, il cuore dell'uomo si innalza, ma l'umiltà precede la gloria. Chi risponde prima d'aver ascoltato, mostra la sua follia, e rimane confuso. Lo spirito dell'uomo lo sostiene quando egli è infermo, ma lo spirito abbattuto, chi lo solleverà? Il cuore dell'uomo intelligente acquista la scienza, e l'orecchio dei savi la cerca. I regali che uno fa, gli aprono la strada, e gli danno adito ai grandi. Il primo, a perorare la propria causa, par che abbia ragione, ma viene l'altra parte, e scruta quello a fondo. La sorte fa cessare le liti, e decide fra i grandi. Un fratello offeso è più inespugnabile d'una città forte, e le liti tra fratelli sono come le sbarre d'un castello. Col frutto della sua bocca l'uomo sazia il corpo, si sazia col provento delle sue labbra. Proverbi Capitolo diciannovesimo Meglio un povero che cammina nella sua integrità, di colui che è perverso di labbra ed anche stolto. L'ardore stesso senza conoscenza non è cosa buona, e chi cammina in fretta sbaglia a strada. La stoltezza dell'uomo ne perverte la via, ma il cuore di lui si irrita contro l'Eterno. Le ricchezze procurano gran numero d'amici, ma il povero è abbandonato anche dal suo compagno. Il falso testimonio non rimarrà impunito, e chi spaccia menzogne non avrà scampo. Molti corteggiano l'uomo generoso, e tutti sono amici dell'uomo munificente. Tutti i fratelli del povero l'odiano, quanto più gli amici suoi s'allontaneranno da lui. E li sollecita con parole, ma già sono scomparsi. Chi acquista senno ama l'anima sua, e chi serba con cura la prudenza troverà del bene. Il falso testimonio non rimarrà impunito, e chi spaccia menzogne perirà. Vivere in delizie non s'addice allo stolto, quantomeno s'addice allo schiavo dominare i suoi principi. Il senno rende l'uomo lento all'ira, ed egli stima a sua gloria il passar sopra le offese. L'ira del re è come il rugito d'un leone, ma il suo favore è come rugiada sull'erba. Un figliuolo stolto è una grande sciagura per suo padre, e le risse d'una moglie sono il gocciolar continuo d'un tetto. Casa e ricchezze sono un'eredità dei padri, ma una moglie giudiziosa è un dono dell'Eterno. La pigrizia fa cadere nel terpore, e l'anima indolente patirà la fame. Chi osserva il comandamento ha cura dell'anima sua, ma chi non si dà pensiero della propria condotta morrà. Chi ha pietà del povero presta all'Eterno, che gli contraccambierà l'opera buona. Castiga il tuo figliuolo mentre c'è ancora speranza, ma non ti lascerà andare sino a farlo morire. L'uomo dalla collera violenta deve essere punito, che, se lo scampi, dovrai tornare da capo. Ascolta il consiglio e ricevi l'istruzione, affinché tu diventi savio per il resto della vita. Ci sono molti disegni nel cuore dell'uomo, ma il piano dell'Eterno è quello che sussiste. Ciò che rende caro l'uomo è la bontà, e un povero va al più d'un bugiardo. Il timore dell'Eterno mena alla vita, chi la si sazia e passa la notte non visitato da alcun male. Il pigro tuffa la mano nel piatto, e non fa neppure tanto da portarla alla bocca. Percuoti il beffardo, e il semplice si farà accorto. Riprendi l'intelligente, e imparerà la scienza. Il figlio che fa vergogna e disonore rovina suo padre, e scaccia sua madre. Cessa, figliuol mio, d'ascoltare l'istruzione, se ti vuoi allontanare dalle parole della scienza. Il testimonio iniquo si burla della giustizia, e la bocca degli empi trangugia iniquità. I giudici sono preparati per i beffardi, e le percosse per il dosso degli stolti. Proverbi, capitolo ventesimo Il vino è scarnitore, la bevanda alcolica è turbolenta, e chiunque se ne lascia sopraffare non è savio. Il terrore che incute il re è come il rugito d'un leone, che lo irrita, pecca contro la propria vita. E' una gloria per l'uomo l'astenersi dalle contese, ma chiunque è insensato mostra i denti. Il pigro non ara a causa del freddo, alla raccolta verrà a cercare, ma non ci sarà nulla. I disegni del cuore dell'uomo sono acque profonde, ma l'uomo intelligente saprà attingervi. Molta gente vanta la propria bontà, ma un uomo fedele, chi lo troverà? I figlioli del giusto che cammina nella sua integrità saranno beati dopo di lui. Il re assiso sul trono, dove rende giustizia, dissipa col suo sguardo ogni male. Chi può dire, onettato il mio cuore, son puro del mio peccato? Doppio peso e doppia misura sono ambedue un abominio all'Eterno. Anche il fanciullo dà a conoscere con i suoi atti la sua condotta, sarà pura e retta. L'orecchio che ascolta e l'occhio che vede li ha fatti ambedue l'Eterno. Non amare il sonno che tu non abbia a impoverire, tieni aperti gli occhi e avrai pane da saziarti. Cattivo, cattivo, dice il compratore, ma andandosene si vanta dell'acquisto. C'è dell'oro e abbondanza di perle, ma le labbra ricche di scienza son cosa più preziosa. Prendigli il vestito, giacché ha fatta cauzione per altri, fatti dare dei pegni, poiché sei reso garante di stranieri. Il pane frodato è dolce all'uomo, ma dopo avrà la bocca piena di ghiaia. I disegni son resistabili dal consiglio. Fa dunque la guerra con una savia direzione. Chi va sparlando palesa i segreti, perciò non ti mischiare con chi apre troppo le labbra. Chi maledice suo padre e sue madre, la sua lucerna si spegnerà nelle tenebre più fitte. L'eredità acquistata troppo presto dal principio, alla fine non sarà benedetta. Non dire, renderò il male, spera nell'eterno, ed egli ti salverà. Il peso doppio è un abominio all'eterno, e la bilancia falsa non è cosa buona. I passi dell'uomo li dirige l'eterno, come può quindi l'uomo capire la propria via? È pericoloso per l'uomo prender leggermente un impegno sacro, e non riflettere che dopo aver fatto un voto, Il re Savio passa gli empi al vaglio, dopo aver fatto passare la ruota su loro. Lo spirito dell'uomo è una lucerna dell'eterno che scruta tutti i recessi del cuore. La bontà e la fedeltà costudiscano il re, e con la bontà egli rende stabile il suo trono. La gloria dei giovani sta nella loro forza, e la bellezza dei vecchi nelle loro canizie. Le battiture che piangano guariscano il male, e così le percosse che vanno al fondo delle viscere. Proverbi Capitolo ventunesimo Il cuore del re, nella mano dell'eterno, è come un corso d'acqua, egli lo volge dovunque gli piace. Tutte le vie dell'uomo gli paion diritte, ma l'eterno pesa i cuori. Praticare la giustizia e l'equità è cosa che l'eterno preferisce ai sacrifici. Gli occhi alteri e il cuore gonfio, lucerna degli empi, sono peccato. I disegni dell'uomo intelligente menano sicuramente all'abbondanza, ma chi troppo s'affretta non fa che cader nella miseria. I tesori acquistati con la lingua bugiarda sono un soffio fugace di gente che cerca la morte. La violenza degli empi li porta via, perché rifiutano di praticare l'equità. La via del colpevole è tortuosa, ma l'innocente opera con rettitudine. Meglio abitare sul canto d'un tetto che in una gran casa con una moglie rissosa. L'anima dell'empio desidera il male. Il suo amico stesso non trova pietà agli occhi di lui. Quando il beffardo è punito, il semplice diventa savio, e quando si istruisce il savio, egli acquista scienza. Il giusto tiene d'occhio la casa dell'empio, e precipita gli empi nelle sciagure. Chi chiude l'orecchio al grido del povero, griderà anche egli, e non gli sarà risposto. Un dono fatto in segreto placa la collera, e un regalo dato di sottomano l'ira violenta. Far ciò che è retto è una gioia per il giusto, ma è una rovina per gli artefici di iniquità. L'uomo che erra lungi dalle vie del buonsenso, riposerà nell'assemblea dei trapassati. Chi ama godere sarà bisognoso, chi ama il vino e l'olio non arricchirà. L'empio serve di riscatto al giusto, e il perfido agli uomini retti. Meglio abitare in un deserto che come una donna rissosa e stizzosa. In casa del savio c'è dei tesori preziosi e dell'olio, ma l'uomo stolto dà fondo a tutto. Chi ricerca la giustizia e la bontà, troverà vita, giustizia e gloria. Il savio dà la scalata alla città dei forti, e abbatte il baluardo in cui essa confidava. Chi costudisce la sua bocca e la sua lingua, preserva l'anima sua dalle distrette. Il nome del superbo insolente è Befardo. Egli fa ogni cosa con furore di superbia. I desideri del pigro l'uccidono perché le sue mani rifiutano di lavorare. C'è chi dà mane a sera, brama avidamente, ma il giusto dona senza mai rifiutare. Il sacrificio dell'empio è cosa abominevole, quanto più se l'offre con intento malvagio. Il testimonio bugiardo perirà, ma l'uomo che ascolta potrà sempre parlare. L'empio fa la faccia tosta, ma l'uomo retto rende ferma la sua condotta. Non c'è sapienza, non intelligenza, non consiglio che vaga contro l'Eterno. Il cavallo è pronto per il dì della battaglia, ma la vittoria appartiene all'Eterno. Proverbi, capitolo ventiduesimo La buona reputazione è da preferirsi alle molte ricchezze, e la stima all'argento e all'oro. Il ricco e il povero si incontrano, l'Eterno li ha fatti tutti e due. L'uomo accorto vede venire il male e si nasconde, ma i semplici tirano innanzi e ne portano la pena. Il frutto dell'umiltà e del temore dell'Eterno è ricchezza e gloria e vita. Spine e lacci sono sulla via del perverso, chi ha cura dell'anima sua se ne tiene lontano. Inculca al fanciullo la condotta che deve tenere, anche quando sarà vecchio, non se ne dipartirà. Il ricco signoreggia sui poveri, e chi prende in prestito è schiavo di chi presta. Chi semina iniquità miete sciagura, e la verga della sua collera è infranta. L'uomo dallo sguardo benevolo sarà benedetto, perché dà del suo pane al povero. Caccia via il beffardo, se ne andranno le contese, e cesseranno le liti e gli oltraggi. Chi ama la purità del cuore, e alla grazia sulle labbra, ha il re per amico. Gli occhi dell'eterno proteggono la scienza, ma egli rende vane le parole del perfido. Il pigro dice, là fuori c'è un leone, sarò ucciso per la strada. La bocca delle donne corrotte è una fossa profonda, colui che in ira all'eterno vi cadrà dentro. La follia è legata al cuore del fanciullo, ma la verga della correzione l'allontanerà da lui. Chi opprime il povero, l'arricchisce, chi dona al ricco, non fa che impoverirlo. Porgi l'orecchio, e ascolta le parole dei savi, ed applica il cuore alla scienza. Ti sarà dolce costudirle in petto, e averle tutte pronte sulle tue labbra. Ho voluto istruirti oggi, sì proprio te, perché la tua fiducia sia posta nell'eterno. Non ho già da tempo scritto per te consigli e insegnamenti per farti conoscere cose certe, parole vere, onde tu possa rispondere parole vere a chi ti interroga? Non derubare il povero, perché è povero, e non opprimere il misero alla porta, che l'Eterno difenderà la loro causa, e spoglierà della vita chi avrà spogliato loro. Non fare amicizia con l'uomo iracondo, e non andare con l'uomo violento, che tu non abbia ad imparare le sue vie, e ad esporre ad un'insidia l'anima tua. Non essere di quelli che dan la mano, e che fanno sicurtà per debiti. Se non hai di che pagare, perché esporti a fatti portar via il letto? Non spostare il termine antico che fu messo dai tuoi padri. Hai tu veduto l'uomo spedito nelle sue faccende? Egli starà al servizio del re, non starà al servizio della gente oscura. PROVERBI CAPITOLO VENTITREESIMO Quando ti siedi a mensa con un principe, rifletti bene a chi ti sta dinnanzi, e mettiti un coltello alla gola, se tu sei ingordo. Non bramare i suoi bocconi delicati, sono un cibo ingannatore. Non t'affannare per diventare ricco, smetti d'applicarvi la tua intelligenza. Vuoi tu fissare lo sguardo su ciò che scompare? Già che la ricchezza si fa dell'ali come l'aquila che vola verso il cielo. Non mangiare il pane di chi ha l'occhio maligno, e non bramare i suoi cibi delicati, perché nell'intimo suo egli è un calcolatore. Mangia e bevi, ti dirà, ma il cuor suo non è con te. Vomiterai il boccone che avrai mangiato, e avrai perduto le tue belle parole. Non rivolger la parola allo stolto, perché sprezzerai il senno dei tuoi discorsi. Non spostare il termine antico, e non entrare nei campi degli orfani, che il vindice loro è potente, egli difenderà la causa loro contro di te. Applica il tuo cuore all'istruzione, e gli orecchi alle parole della scienza. Non risparmiare la correzione al fanciullo. Se lo batti con la verga, non ne morrà. Lo batterai con la verga, ma libererai l'anima sua dal soggiorno dei morti. Figliuolo mio, se il tuo cuore è savio, anche il mio cuore si rallegrerà. Le viscere mie esulteranno quando le tue labbra diranno cose rette. Il tuo cuore non porti invidia ai peccatori, ma perseveri sempre nel timore dell'Eterno, poiché c'è un avvenire, e la tua speranza non sarà frustrata. Ascolta, figliuolo mio, sii savio, e dirigi il cuore per la dritta via. Non essere di quelli che son bevitori di vino, che son ghiotti mangiatori di carne, che il beone e il ghiotto impoveriranno, e i dormiglioni n'andranno vestiti di cenci. Dà retta a tuo padre, che t'ha generato, e non disprezzar tua madre quando sarà vecchia. Acquista verità, e non la vendere. Acquista sapienza, istruzione e intelligenza. Il padre del giusto esulta grandemente. Chi ha generato un savio ne avrà gioia. Possan tuo padre e tua madre rallegrarsi, e possa gioire colei che t'ha partorito. Figliuolo mio, dammi il tuo cuore, e gli occhi tuoi prenderanno piacere nelle mie vie, perché l'ameretrice è una fossa profonda, e la straniera ha un pozzo stretto. Anch'essa sta in agguato come un ladro, e accresce fra gli uomini il numero dei traditori. Non guardare il vino quando rosseggia, quando scintilla nel calice e va giù così facilmente. Alla fine esso morde come un serpente e punge come un basilisco. I tuoi occhi vedranno cose strane, e il tuo cuore farà dei discorsi pazzi. Sarai come chi giace in mezzo al mare, come chi giace in cima a un albero di nave. Dirai, m'hanno picchiato, e non m'han fatto male, m'hanno percorso, e non me ne sono accorto. Quando mi sveglierò, tornerò a cercarne ancora. Proverbi, capitolo ventiquattresimo Non portare invidia ai malvagi, e non desiderare di star con loro, perché il loro cuore medita rapine e le loro labbra parlan di nuocere. La casa si edifica con la sapienza, e si rende stabile con la prudenza, mediante la scienza, se ne riempon le stanze d'ogni specie di beni preziosi e gradevoli. L'uomo savio è pieno di forza, e chi ha conosciuto, accresce la sua potenza. Infatti, con savie direzioni potrai condur bene la guerra, e la vittoria sta nel gran numero dei consiglieri. La sapienza è troppo in alto per lo stolto, che non apre mai la bocca alla porta della città. Chi pensa a malfare, sarà chiamato esperto in malizia. I disegni dello stolto sono peccato, e il beffardo è l'abominio degli uomini. Se ti perdi d'animo nel giorno dell'avversità, la tua forza è poca. Libera quelli che sono condotti a morte, e salva quei che, vacillando, vanno al supplizio. Se dici, ma noi non ne sapevamo nulla, colui che pesa i cuori, non lo vede egli? Colui che vede sull'anima tua, non lo sa, forse? E non renderà egli a ciascuno secondo le sue opere? Figliol mio, mangia del miele perché è buono. Un favo di miele sarà dolce al tuo palato. Così conosci la sapienza per il bene dell'anima tua. Se la trovi, c'è un avvenire, e la speranza tua non sarà frustrata. Oh, empio, non tendere insidie alla dimora del giusto. Non devastare il luogo ove riposa. Che il giusto cade sette volte e si rialza, ma gli empi sono travolti dalla sventura. Quando il tuo nemico cade, non ti rallegrare. Quando è rovesciato, il cuor tuo non ne gioisca. Che l'empio non vegga, e gli dispiace, e non storni l'ira sua da lui. Non ti irritare a motivo di chi fa il male, e non portare invidia agli empi, perché non c'è avvenire per il malvagio. La lucerna degli empi sarà spenta. Figliuolo mio, temi l'Eterno e il Re, e non far lega con gli amatori di novità. La loro calamità sovraggiungerà improvvisa, e chi se la triste fine dei loro anni. Anche queste sono massime dei savi. Non è bene in giudizio avere dei riguardi personali. Chi dice all'empio, Tu sei giusto, i popoli lo malediranno, lo esecreranno le nazioni. Ma quelli che sanno punire se ne troveranno bene, e su loro scenderanno benedizioni e prosperità. Dà un bacio sulle labbra, chi dà una risposta giusta. Metti in buon ordine gli affari tuoi di fuori, metti in assetto i tuoi campi, poi ti fabbricherai la casa. Non testimoniare senza motivo contro il tuo prossimo, vorresti tu farti ingannatore con le tue parole? Non dire, come ha fatto a me così farò a lui, renderò a costui secondo l'opera sua. Passerai presso il campo del pigro e presso la vigna dell'uomo privo di senno, ed ecco le spine vi crescan dappertutto, i rovine copriranno il suolo, e il muro di cima era in rovina. Considerai la cosa? E mi posi a riflettere, e da quel che vidi trassi una lezione. Dormire un po', sonnecchiare un po', incrociare un po' le mani per riposare, e la tua povertà verrà come un ladro, e la tua indigenza come un uomo armato. Proverbi capitolo venticinquesimo Ecco altri proverbi di Salomone raccolti dalla gente di Ezechia, re di Giuda. È gloria di Dio nascondere le cose, ma la gloria dei re sta nell'investigarle. L'altezza del cielo, la profondità della terra, e il cuore dei re, non si possono investigare. Togli dall'argento le scorie, e ne uscirà un vaso per l'artefice. Togli l'empio dalla presenza del re, e il suo trono sarà reso stabile dalla giustizia. Non fare vanaglorioso in presenza del re, e non ti porre nel luogo dei grandi, poiché è meglio, ti sia detto, sali qui, anziché essere abbassato davanti al principe, che gli occhi tuoi hanno veduto. Non t'affrettare a intentare processi, che alla fine tu non sappia che fare, quando il tuo prossimo t'avrà svergognato. Difendi la tua causa contro il tuo prossimo, ma non rivelare il segreto d'un altro, onde chi tode non abbia a vituperare, e la tua infamia non ti si cancelli più. Le parole dette a tempo sono come pomi d'oro in vasi d'argento cesellato. Per un orecchio docile, chi riprende con saviezza, è un anello d'oro, un ornamento d'oro fino. Il messaggero fedele, per quelli che lo mandano, è come il fresco della neve al tempo della messe, esso ristora l'anima del suo padrone. Nuvole e vento, ma punta pioggia. Ecco l'uomo che si vanta falsamente della sua liberalità. Con la pazienza si piega un principe, e la lingua dolcia spezza l'ossa. Se trovi del miele, mangiane quanto ti basta, che, s'atollandotene, tu non abbia poi a vomitarlo. Metti di rado il piede in casa del prossimo, ondegli stufandosi di te non abbia ad odiarti. L'uomo che attesta il falso contro il suo prossimo è un martello, una spada, una freccia acuta. La fiducia in un perfido nel dì della distretta è un dente rotto, un piede slogato. Cantare delle canzoni ad un cuor dolente è come togliersi l'abito in giorno di freddo, e mettere aceto sul nitro. Se il tuo amico ha fame, dagli del pane da mangiare. Se ha sete, dagli dell'acqua da bere, che così radunerai dei carboni eccessi sul suo capo, e l'Eterno ti ricompenserà. Il vento del nord porta la pioggia, e la lingua che sparla di nascosto fa oscurare il viso. Meglio abitare sul canto d'un tetto che in una grande casa con una donna rissosa. Una buona notizia da paese lontano è come l'acqua fresca a persona stanca e assetata. Il giusto che vacilla davanti all'empio è come una fontana torbida e una sorgente inquinata. Mangiar troppo miele non è bene, ma scrutare cose difficili è un onore. L'uomo che non si sa padroneggiare è una città smantellata priva di mura. Proverbi capitolo ventiseesimo Come la neve non conviene all'estate e nella pioggia al tempo delle messe, così non conviene la gloria allo stolto. Come il passero vaga qua e là e la rondine vola, così la maledizione senza motivo non raggiunge l'effetto. la frusta per il cavallo, la briglia per l'asino e il bastone per il dosso degli stolti. Non rispondere allo stolto secondo la sua follia che tu non gli abbia a somigliare. Rispondi allo stolto secondo la sua follia perché non abbia a credersi savio. Chi affida messaggio a uno stolto si taglia i piedi e sa bevera di pene. Come le gambe dello zoppo sono senza forza così è una massima in bocca degli stolti. Chi onora uno stolto fa come chi getta una gemma in un mucchio di sassi. Una massima in bocca agli stolti è come un ramo spinoso in mano ad un ubriaco. Chi impiega lo stolto è il primo che capita è come un arciere che ferisce tutti. Lo stolto che ricade nella sua follia è come il cane che torna al suo vomito. Hai tu visto un uomo che si crede savio? C'è più da sapere da uno stolto che da lui. Il pigro dice c'è un leone nella strada c'è un leone per le vie. Come la porta si volge sui cardini così il pigro nel suo letto. Il pigro tuffa la mano nel piatto gli par fatica a riportarla alla bocca. Il pigro si crede più savio di sette uomini che danno risposte sensate. Il passante che si riscalda per una contesa che non le concerne è come chi afferra un cane per le orecchie. Come un pazzo che si avventa a tizioni frecce e morte così è colui che inganna il prossimo e dice l'ho fatto per ridere. Quando mancano le legna il fuoco si spegne e quando non c'è maldicente cessano le contese. Come il carbone dà la brace e le legna danno le fiamme così l'uomo risorso accende le liti. Le parole del maldicente sono come ghiottonerie e penetrano fino nell'intimo delle viscere. Labbra ardenti e un cuor malvagio sono come schiuma d'argento spalmata sopra un vaso di terra. Chi odia parla con dissimulazione ma dentro cova la frode. Quando parla con voce graziosa non te ne fidare perché ha sette abominazioni in cuore. L'odio suo si nasconde sotto la finzione ma la sua malvagità si rivelerà nell'assemblea. Chi scava una fossa vi cadrà e la pietra torna addosso a chi la rotola. La lingua bugiarda odia quelli che ha ferito. e la bocca lusinghiera produce rovina. Proverbi capitolo ventisettesimo non ti vantare del domani poiché non sai quel che un giorno possa produrre. Altri ti lodino non la tua bocca un estraneo non le tue labbra. La pietra è grave e l'arena pesante ma l'irritazione dello stolto pesa più dell'uno e dell'altra. l'ira è crudele e la collera impetuosa ma chi può resistere alla gelosia? Meglio riprensione aperta che amore occulto. Fedeli sono le ferite di chi ama frequenti i basci di chi odia. Chi è sazio calpesta il favo di miele ma per chi ha fame ogni cosa amara è dolce come l'uccello che va ramingo lungi dal nido così è l'uomo che va ramingo lungi di casa. L'olio e il profumo rallegrano il cuore così la dolcezza di un amico con i suoi consigli cordiali. Non abbandonare il tuo amico nell'amico di tuo padre non andare in casa del tuo fratello nel dì della tua sventura un vicino da presso va al meglio ad un fratello lontano. Figlio al mio sii savio e rallegrami il cuore così potrò rispondere a chi mi vitupera. L'uomo accorto vede il male e si nasconde ma gli scempi passano oltre e ne portano la pena. Prendili il vestito giacché ha fatto cauzione per altri fatti dare dei pegni poiché sei reso garante di stranieri. Chi benedice il prossimo ad alta voce di buon mattino sarà considerato come se lo maledisse. Un gocciolar continuo in giorno di gran pioggia e una donna rissosa sono cose che si somigliano. Chi la vuol trattenere vuol trattenere il vento e stringere l'olio nella sua destra. Il ferro forbisce il ferro così l'uomo ne forbisce un altro. chi ha cura del ficone mangerà il frutto e chi veglia sul suo padrone sarà onorato. Come nell'acqua il viso risponde al viso così il cuore dell'uomo risponde al cuore dell'uomo. Il soggiorno dei morti e l'abisso sono insaziabili e insaziabili sono gli occhi degli uomini. Il crogiuolo è per l'argento e il forno fusorio per l'oro e l'uomo è provato dalla bocca di chi lo loda. Anche se tu pestassi lo stolto in un mortaio in mezzo al grano col pastello la sua follia non lo lascerebbe. Guarda di conoscere bene lo stato delle tue pecore abbi gran cura delle tue mandre perché le ricchezze non durano sempre e neanche una corona dura d'età in età. Quando è levato il fieno subito rispunta alla fresca verdura e le erbe dei monti sono raccolte gli agnelli ti danno da vestire i becchi di che comprarti un campo e il latte delle capre basta a nutrirte e a nutrir la tua famiglia e a far vivere le tue serve. Proverbi capitolo ventotesimo L'empio fugge senza che alcuno lo perseguiti ma il giusto se ne sta sicuro come un leone per i suoi misfatti i capi d'un paese sono numerosi ma come un uomo intelligente e pratico nelle cose l'ordine dura un povero che opprime i miseri è come una pioggia che devasta e non dà pane quelli che abbandonano la legge lodano gli empi ma quelli che l'osservano fan loro la guerra gli uomini dati al male non comprendono ciò che è giusto ma quelli che cercano l'eterno comprendano ogni cosa meglio il povero che cammina nella sua integrità del perverso che cammina nella doppiezza ed è ricco chi osserva la legge è un figliuolo intelligente ma il compagno degli ottoni fa vergogna a suo padre chi accresce i suoi beni con l'interessi ed usura li aduna per colui che ha pietà dei poveri se uno volge altrove gli occhi per non udire la legge la sua stessa preghiera è un abominio chi induce i giusti a battere una mala via cadrà egli stesso nella fossa che ha scavata ma gli uomini integri erediteranno il bene il ricco si reputa savio ma il povero che è intelligente lo scruta quando i giusti trionfano la gloria è grande ma quando gli empi si innalzano la gente si nasconde chi copre le sue trasgressioni non prospererà ma chi le confesse le abbandona otterrà misericordia beato beato l'uomo che è sempre timoroso ma chi indure il suo cuore cadrà nella sfortuna un empio che domina un popolo povero è un leone ruggente un orso affamato il principe senza prudenza fa molte estorsioni ma chi odia il lucro disonesto prolunga i suoi giorni l'uomo su cui pesa un omicidio fuggirà fino alla fossa nessuno lo fermi chi cammina integramente sarà salvato ma il perverso che batte doppie vie cadrà ad un tratto chi lavora la sua terra avrà abbondanza di pane ma chi va dietro ai fannulloni avrà abbondanza di miseria l'uomo fedele sarà colmato di benedizioni ma chi ha fretta ad arricchire non rimarrà impunito avete dei riguardi personali non è bene per un pezzo di pane l'uomo talvolta diventa trasgressore l'uomo invidioso ha fretta ad arricchire e non sa che gli piomberà addosso la miseria chi riprende qualcuno gli sarà alla fine più accettato di chi lo lusinga con le sue parole chi ruba suo padre a sua madre dice non è un delitto è compagno del dissipatore chi ha l'animo avido fa nascere contese ma chi confida nell'eterno sarà saziato chi confida nel proprio cuore è uno stolto ma chi cammina saviamente scamperà chi dona al povero non sarà mai nel bisogno ma colui che chiude gli occhi sarà coperto di maledizioni quando gli empi si innalzano la gente si nasconde ma quando periscono si moltiplicano i giusti proverbi capitolo ventinovesimo l'uomo che essendo spesso ripreso irridigidisce il collo sarà subito fiaccato senza rimedio quando i giusti sono numerosi il popolo si rallegra ma quando domina l'empio il popolo geme l'uomo che ama la sapienza rallegra suo padre ma chi frequenta le meretrici dissipa i suoi beni il re con la giustizia rende stabile il paese ma chi pensa solo a imporre tasse lo rovina l'uomo che lusinga il prossimo gli tende una rete davanti ai piedi nella trasgressione del malvagio è un'insidia ma il giusto canta e si rallegra il giusto prende conoscenza della causa dei miseri ma l'empio non ha intendimento né conoscenza i beffardi soffia nel fuoco delle discordie cittadine ma i savi calmano le ire ve un savio viene accontesa con uno stolto quello va in collere e ride e non c'è da intendersi gli uomini di sangue odiano chi è integro ma gli uomini retti ne proteggono la vita lo stolto dà sfogo a tutta la sua ira ma il savio trattiene la propria quando il sovrano dà retta alle proprie menzogne tutti i suoi ministri sono empi il povero e l'oppressore si incontrano l'eterno illumina gli occhi di ambe due il re che fa ragione ai miseri secondo verità avrà il trono stabilito in perpetuo la verga e la riprensione danno sapienza ma il fanciullo lasciato a se stesso fa vergogna a sua madre quando abbondano gli empi abbondano le trasgressioni ma i giusti ne vedranno la rovina correggi il tuo figliuolo egli ti darà conforto e procurerà delizia all'anima tua quando non c'è visioni il popolo è senza freno ma beato colui che osserva la legge uno schiavo non si corregge a parole anche se comprende non ubbidisce hai tu visto un uomo precipitoso nel suo parlare c'è più da sperare da uno stolto che da lui se uno alleva delicatamente da fanciullo il suo servo quello finirà per voler essere figliuolo l'uomo iracondo fa nascere contese e l'uomo collerico abbonda in trasgressioni l'orgoglio abbassa l'uomo ma chi è umile di spirito ottiene gloria chi fa società col ladro odia l'anima sua chi ode la esacrazione e non dice nulla la paura degli uomini costituisce un laccio ma chi confida nell'eterno è al sicuro molti cercano il favore del principe ma l'eterno fa giustizia ad ognuno l'uomo iniquo è un abominio per i giusti e colui che cammina rettamente è un abominio per gli empi proverbi capitolo trentesimo parole di Agur figliuolo di Jacquet sentenze pronunziate da quest'uomo per Yetel per Etiel ed Ucal certo io sono più stupido d'ogni altro e non ho l'intelligenza d'un uomo non ho imparato la sapienza e non ho la conoscenza del santo chi è salito in cielo e ne è disceso chi ha raccolto il vento nel suo pugno chi ha racchiuso le acque nella sua veste chi ha stabilito tutti i confini della terra qual è il suo nome e il nome del suo figlio lo sai tu ogni parola di Dio è affilata col fuoco egli è uno scudo per chi confida in lui non aggiunger nulla alle sue parole che egli non t'abbia riprendere e tu non si è trovato bugiardo io t'ho chiesto due cose non me le rifiutare prima che io muoia a lontano da me vanità parola mendace non mi dare né povertà né ricchezze cibami del pane che me necessario on Dio essendo sazio non giunga a rinnegarti e a dire chi è l'eterno ovvero diventato povero non rubi e profani il nome del mio Dio non calummiare il servo presso al suo padrone che non ti maledica e tu non abbia a subirne la pena ve' una razza di gente che maledice suo padre e non benedice sua madre ve' una razza di gente che si crede pura e non è lavata dalla sua sozzura ve' una razza di gente che ha gli occhi alteri e come alle palpebre superbe ve' una razza di gente i cui denti sono spade e i macellari coltelli per divorare del tutto i miseri sulla terra e i bisognosi fra gli uomini la mignatta ha due figliuole che dicono dammi dammi vi son tre cose che non sazian mai anzi quattro che non dico mai basta il soggiorno dei morti il seno sterile la terra che non si sazia d'acqua e il fuoco che non dice mai basta l'occhio di chi si fa beffe del padre disdegna di ubbidire alla madre lo caveranno i corvi dal torrente lo divoreranno gli aquilotti ci sono tre cose per me troppo meravigliose anzi quattro che io non capisco la traccia dell'aquila sull'aria la traccia del serpente sulla roccia la traccia della nave in mezzo al mare la traccia dell'uomo nella giovane tale la condotta della donna adultera essa mangia si pulisce la bocca e dice non ho fatto nulla di male per tre cose la terra trema anzi per quattro che non può sopportare per un servo quando diventa re per un uomo da nulla quando appane a sazietà per una donna non mai chiesta quando giunge a maritarsi per una serva quando diventa erede della padrona ci sono quattro animali fra i più piccoli della terra e non di meno pieni di saviezza le formiche popol senza forze che si preparano il cibo durante l'estate i conigli popol non potente che fissano la loro dimora nelle rocce le locuste che non hanno re e procedono tutte divise per schiere la lucertola che non può prendere con le mani eppure si trova nei palazzi dei re queste tre creature hanno una bella andatura anche queste quattro hanno un passo magnifico il leone che è il più forte degli animali e non indietreggia dinanzi ad alcuno il cavallo dai fianchi serrati il capro e il re alla testa dei suoi eserciti se hai agito follemente cercando di innalzarti o se hai pensato del male mettiti la mano sulla bocca perché come chi sbatte la panna ne fa uscire il burro chi comprime il naso ne fa uscire il sangue così chi spreme l'ira ne fa uscire contese Proverbi capitolo trentunesimo parole del re Lamuel sentenze con le quali sua madre lo ammaestrò che ti dirò figlio mio che ti dirò figlio delle mie viscere che ti dirò o figlio dei miei voti non dare il tuo vigore alle donne e nei tuoi costumi a quelle che perdono i re non s'addice ai re o Lamuel non s'addice ai re bere il vino né ai principi bramar la cervogia che a volte avendo bevuto non dimenticano la legge e non disconoscano i diritti d'ogni povero afflitto date della cervogia a chi sta per perire e del vino a chi ha l'anima amareggiata affinché bevano dimentichino la loro miseria e non si ricordi in più dei loro travagli apri la tua bocca in favore del mutolo per sostener la causa di tutti i derelitti apri la tua bocca giudica con giustizia far ragione al misero e al bisognoso una donna forte e virtuosa chi la troverà il suo pregio sorpassa di molto quello delle perle il cuore del suo marito confida in lei ed egli non mancherà mai di provviste ella gli fa del bene e non del male tutti i giorni della sua vita ella si procura della lana e del lino e lavora con diletto con le proprie mani ella è simile alle navi dei mercanti fa venire il suo cibo da lontano ella si alza quando è ancora in notte distribuisce il cibo alla famiglia e il compito alle sue donne di servizio ella posa gli occhi sopra un campo e l'acquista col guadagno delle sue mani pianta una vigna ella si ricinge di forza i fianchi e fa robuste le sue braccia ella si accorge che il suo lavoro rende bene e la sua lucerna non si spegne la notte ella mette la mano alla rocca e le sue dita maneggiano il fuso ella stende le palmi al misero e porce le mani al bisognoso ella non teme la neve per la sua famiglia perché tutta la sua famiglia è vestita di lana scarlatta ella si fa dei tappeti ha delle vesti di lino finissimo e di porpora il suo marito è rispettato alle porte quando si siede fra gli anziani del paese ella fa delle tuniche e le vende e delle cinture che dà al mercante forza e dignità sono il suo manto ed ella si ride dell'avvenire ella apre la bocca con sapienza ed ha sulla lingua insegnamenti di bontà ella sorveglia l'andamento della sua casa e non mangia il pane di pigrizia i suoi figlioli sorgono e la proclaman beata e il suo marito la loda dicendo molte donne si sono portate valorosamente ma tu le superi tutte la grazia è fallace e la bellezza è cosa vana ma la donna che teme l'eterno è quella che sarà lodata datele del frutto delle sue mani e le opere sue la lodino alle porte e Grazie.